Io sono qua con il mio compagno e sempre con le mie figlie, la ragazza di 16 anni che comunque puoi riprendere. Sei la figlia di Massimo Gandolfini, la nipote, però scendete in piazza per manifestare contro il congresso della famiglia. Assolutamente. Perché questa scelta? Questa scelta è questione di un peso grandissimo che la società si sta portando ancora dentro, di questa falsità di volere ancora basare tutto sul matrimonio ecclesiastico, dietro dicendo che noi siamo dei peccatori perché siamo divorziati in chiesa o perché magari siamo innamorati di una donna di un'altra donna o di un uomo di un altro uomo, come se fosse un peccato, una cosa da bandire, da una malattia, una lebbra, da chissà. Sì, vai contro tutto quello che dice tuo padre. Esatto, tranne che io sono contro l'aborto e contro l'utero in affitto. La tua scelta di partecipare al corteo oggi, siamo andati a chiederla a tuo padre, a Massimo Gandolfini, lui ha detto tra casa c'è libertà di scelta, io non sono fascista, tu l'hai sentito da ieri? Allora, assolutamente no, ma solo il fatto che ieri non hanno salutato i loro nipoti preferiti, perché loro hanno sempre detto... Cosa è successo? È successo che eravamo là, ma neanche noi abbiamo programmato questa cosa, è una cosa che è venuta come dal cielo. Io dico che per me è proprio Gesù Cristo in persona, perché io sono credente, è lui che è stufo di quest'odio tra gli uomini, cioè lui il primo a dire amatevi l'uno con l'altro, amatevi, amatevi e formate famiglie, anche se siete due uomini, due donne, l'importante è che c'è l'amore, l'amore è vero, che si facciano queste famiglie dove si amano veramente dei figli, non un uomo e una donna. E dopo un figlio che non viene amato? Ieri quando sei andata al congresso hai incontrato tuo padre, l'hai salutato ma non ti ha... Non si è girato, ma allora lo so che con me ce l'ha perché comunque sono l'unica figlia che ha avuto i coglioni, scusate, di ribellarsi e di dire, non di dire la verità, ma di capire, perché mi ricordo papà che io qualche sorriso te lo strappavo, ero l'unica che ti strappava qualche sorriso ogni tanto.